5 4 3 2 1 vai sinistra 4 lascia 20 sinistra 3 più tieni stai a destra e fai sinistra 3 più tieni 20 ritardo destra 3 tieni ritardo destra 3 tieni per anticipa sinistra 3 lascia anticipa vai dentro sinistra 3 lascia in destra 6 30 stai a destra e sinistra 3 più lascia sinistra 3 più lascia 20 ritardo al tornante sinistro no tieni per destra 2 lascia 20 destra 4 meno lascia destra 4 meno lascia 150 stai a destra stai a destra e alla casa sinistra 3 lascia alla casa sinistra 3 lascia vai giù 30 vai a sinistra e pizzica al destra 4 meno lascia pizzica destra 4 meno lascia per ritardo a poco destra 3 no in ritardo a sinistra 4 lunga tieni dai ritardo a sinistra 4 lunga tieni per prima di fine casa bianca destra 4 meno lascia no destra 4 meno lascia no dai giù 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 per ritardo affinerei il sinistra 3 più lascia, dai, affinerei il sinistra 3 più lascia, 50, dai, giù, vai a sinistra, e prima del giallo, destra 3 più lascia, brava, destra 3 più lascia, dai, giù, adesso accettatore, 100, stai a destra, sinistra 4 meno lascia, sinistra 4 meno lascia, 20, sinistra 3 più, in sfiora il destra 4 più lascia, sfiora il destra 4 più lascia, per tornante destro, dai, fallo bene, tornante destro e apre 4 lascia, apre 4 lascia, 30, destra 3 più lascia, destra 3 più lascia, 30, stai a destra e sinistra 2, gira, occhio all'interno, in destra e sinistra 5 sfiora, destra e sinistra 5 sfiora, 40, stai a sinistra, ritarda il destra 5, ritarda il destra 5, chiude 3 più tieni, in sinistra 4 meno tieni, per ritardo il destra 3 più no tieni, dai, destra 3 più no tieni, per sinistra 2 più tieni, in inversione destra, in sinistra 4 più lascia, dai, stai calma, vai via bene, sinistra 4 più lascia, 20, sinistra 4 meno tieni, per ritardo il destra 3 più no, ritardo il destra 3 più no, 80, stai a sinistra, attenzione, ritarda poco sul dosso, aggancia il destra 3 più, aggancia il destra 3 più, per sinistra 4 meno no, dai, vai dentro, sinistra 4 meno no, 40, ritardo poco il destra 4 più, ritardo poco il destra 4 più, 60, destra 5 tieni, destra 5 tieni, per ritardo il sinistra 4 meno, chiude e lascia, per sinistra 4 più, vai, dai, sinistra 4 più, indosso dritto, 20, stai a destra, sinistra 4 meno meno no, per dosso lungo stai a sinistra, dai, giù, dosso lungo stai a sinistra, per freno il destra 3 più no tieni, per sinistra 3 più rotta, vai, sinistra 3 più rotta, 20, ritardo poco il destra 4 meno, ritardo poco il destra 4 meno, 30, ritardo il destra 4 in due tempi, dai, giù, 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 stai giù, stai giù, 30, attenzione, ritardo sul dosso il destra 3 meno, in, no sinistra 3, vai, no sinistra 3, 30, dai, vai, 30, ritardo il destra 3 più no, 30 alla pianta, sinistra 3 lascia 2 alla pianta Sinistra 3 lascia Vai giù Sinistra 4 più 40 stai a sinistra, dosso, frena In ritardo a destra 3, lunga no Per ritardo a poco Sinistra 3 più Vai ritardo a poco Sinistra 3 più In destra e sinistra 4 meno 20 stai a sinistra, no Destra 3 più sporca In sinistra 4 con dosso dritto per sinistra 5 meno frena, in destra 2 più no, dai, destra 2 più no, 20 ritarda poco su dosso, sinistra 3 più, sinistra 3 più in destra 3 più no, per sinistra 5 lascia, sinistra 5 lascia, 20 attenzione, ritardo al sinistra 3 più più su dosso, 20, stai a destra, per sinistra 4 lascia, sinistra 4 lascia, 20, attenzione al sinistra 3 più occhio all'interno lascia, per destra 5 lascia, dai brava, 5 lascia, 60, dosso stai a sinistra, in destra 4 più tieni e frena, 20, bivio sinistra 1 no, bivio sinistra 1 no, dai, adesso vai via veloce di qua, dai, in accenno destro su dosso, dai giù, giù giù tutto, accenno destro su dosso, tienila in pieno come prima, 70, stai a sinistra, ritardo al destra 5 e chiude 4 più lunga gli alberi sconnesso, dai, vai giù pieno, giù in pieno, 100 a vista, attenzione al cemento, stai sopra, sinistra 4 meno tieni e ritardo al destra 4 meno lunga lascia, ritardo al destra 4 meno lunga lascia e chiude 3 più a luoto, chiude 3 più a luoto, in sinistra 5 lascia, dai, in pieno, sinistra 5 lascia, 30, destra 5, attenzione, sinistra 4 frena, in ritardo all'inversione, destra no, bravissima, per destra 5 meno, dai, vai, destra 5 meno, in sinistra 3 più, in, destra 4 meno scende, destra 4 meno scende, 20, attenzione, ritardo al sinistra, 2 più lascia, 40, dai, vai, attenzione, dosso in sinistra 3 più, dosso in sinistra 3 più, in destra 4 più, destra 4 più, dai, via veloce, 20, destra 4 lascia, destra 4 lascia, 30, destra 5 meno, in, dosso per destra 4 meno corta, 40, ritardo al destra 3 più, ritardo al destra 3 più, dai, 20, attenzione, sinistra 2 meno, no, sinistra 2 meno no, in destra 4 meno, destra 4 meno 20, attenzione, dosso da destra a sinistra, 30, ritardo al destra 4 lunga, dai giù, destra 4 lunga e chiude 3 più, al muretto lascia, frena 10, pivio destra 2 più, pizzica, 30, dai, destra 6 lunga, per sinistra 6 lascia, sinistra 6 lascia, 60, sfiora, sinistra 6, in destra 4 più no, sinistra 6, in destra 4 più no, 40, stai a destra, sinistra 4 tieni, in destra 3 più lascia no, dai, vai lì dentro, destra 3 più lascia no, in sfiora, sinistra 4 più lascia, 30, sinistra 5 lascia e frena, per dopo il palo, sinistra 2 più, in destra 2 più lascia, occhio all'interno, dai, bravissima, dai, destra 2 più lascia all'interno, 40, sinistra 3 più no lunga tieni, sinistra 3 più no lunga tieni, in pivio destra 3 meno lascia, dai, cattiva come prima, dai, giù, 30, stai a sinistra, ritardo al destra 3 più no, ritardo al destra 3 più no, 100, attenzione al pivio sinistra 1, occhio all'interno, tieni giù, tieni giù, tieni giù, occhio all'interno, 30, dai, vai, bravissima, 30, destra 4 più, indosso, 40, vai a destra, stai tutta a destra e fallo in pieno, sinistra 3 più, sinistra 3 più lascia, 30, dai, giù tutto, 30, destra 6 lascia, 50, stai a sinistra, destra 3 più no lascia, dai, tiralo su, destra 3 più no lascia, indosso, 40, stai a destra e attenzione, sinistra 3 lascia, quello su al cartello, sinistra 3 lascia, per destra 3 più pizzica, 20, sinistra 4 tieni, sinistra 4 tieni, in destra 3 più tieni, in ritardo a poco, sinistra 3 più lascia e esce su dosso, vai, falla uscire su dosso, 30, dosso, sinistra 4, tieni, sinistra 4, tieni, per sfiora il destra 4, più lascia, per attenzione destra 3, più no, destra 3, più no, 30, stai a destra, e attenzione, dosso, sinistra 3, più lascia, 30 sinistri, dai, giù tutto, 30 sinistri, destra 4, pizzica, destra 4, pizzica, 40, sinistra 5, lascia, sinistra 5, lascia, 80, vai, giù tutto, attenzione, dosso, destra 5, tieni e frena, in sinistra 3 più, destra 5 tieni e frena, in sinistra 3 più, in destra 6 lascia, destra 6 lascia, 30, destra 4 tieni e frena, destra 4 tieni e frena, per ritardo a sinistra 3 più chiude, in destra 4 meno lunga lascia, destra 4 meno lunga lascia, e giù in fondo chiude, 3 no, tu ancora, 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 chiude qua, 3 no, in sinistra 2 no, bravissima, dai, in destra 3 più, destra 3 più, sinistra 4 meno tieni, in destra 2 lascia, dai, destra 2 lascia, 20, ritardo a destra 2 meno tieni, ritardo a destra 2 meno tieni, 20, dai, bravissima, giù in sinistra 3 no, sinistra 3 no, in destra 3 no tieni, destra 3 no tieni, per ritardo al via di sinistra 3 meno lascia, e apre 5, dai, apre 5, 30, stai a destra, addosso in sfiora sinistra 6 lascia, 20, attenzione, frena a sinistra 4 meno lascia, 40, vai, giù tutto, giù tutto, dai, brava, dai, brava, porco diaz, devi metterci grida.